Grazie a tutti Grazie a tutti e la mancanza di coraggio di affrontare molte cose Lui si accoda anche a tutti quelli che sono i peggiori incapaci e i peggiori ladri Lui quando è stato eletto ha trovato nelle casse comunali 0 euro 0 Quindi ha fatto miracoli ha fatto Abbiamo scoperto Grazie a tutti Tutti noi abbiamo il dovere di riprendere quel... Che molti cittadini di altri paesi hanno In quale paese? Non so, a Londra, a Sydney o a San Francisco Avendo il Colosseo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti